Buon pomeriggio, siamo qui io e Bob, il mio nome è Mario, in questo bellissimo ambiente naturale dove si intravede perfino la vastità della pianura padana. E tutto il verde, tutti gli alberi, è un ambiente molto favorevole per parlare delle cose di Dio, lo ritengo. Nell'ultimo incontro che abbiamo avuto abbiamo parlato della correlazione che c'è fra la spiritualità e l'alimentazione. Però io, Bob, ti devo fare alcune domande oggi, sempre per chiarire meglio questa argomentazione. Ma non è sufficiente amare il prossimo per essere salvati? Perché tutte queste regole sulla salute? In fondo, se osserviamo i 10 comandamenti, abbiamo già fatto quello che è sufficiente. Grazie fratello, grazie Mario. Sì, bellissima domanda. Come mai tutte queste raccomandazioni? Quindi Dio forse ci ha dato queste raccomandazioni così per divertimento. Però cosa ti dice la Bibbia? È vero, l'amore del prossimo è importante, è importantissimo. Sappiamo che il vero Vangelo è l'amore del prossimo. Però dobbiamo sapere una cosa, è che in questi tempi questo Vangelo dell'amore del prossimo va molto di moda. Per un motivo è che è un messaggio che promuove anche l'ecumenismo. Però visto che questo non è l'argomento di oggi, era solo una parentesi per dire stare anche molto attento al fatto che possiamo cercare di promuovere l'amore del prossimo e rinnegando anche la legge di Dio, perché pensiamo che a volte la grazia è distaccata, non va insieme con la legge di Dio, quando invece non è così. La legge va con la grazia. Sì, l'amore del prossimo è importantissimo, però in questo messaggio dobbiamo capire una cosa, è che in Matteo 22 c'è Gesù che dice, lui dice: amerai il Signore Dio con tutto il tuo cuore, con tutta la tua mente, con tutte le tue forze, e poi il secondo comandamento: amerai il tuo prossimo come te stesso. Dobbiamo notare che l'amore del prossimo dipende dall'amore, della mia relazione con Dio. Se la mia relazione con Dio non è perfetta, non potrei sviluppare l'amore del prossimo di cui mi sta chiedendo Dio nel suo comandamento. Quindi dobbiamo prima di tutto amare Dio, perché è Dio la sorgente. Andiamo alla sorgente per per prendere dell'amore e poi condividere con i fratelli. È solo che dobbiamo anche notare una cosa: l'amore di Dio non è dissociabile, non si può separare dai suoi comandamenti, perché lui dice in Giovanni 14, versetto 15: se mi amate, osserverete i miei comandamenti. Però la domanda che ci dobbiamo anche porre è: quali sono i comandamenti di Dio? Si limitano solo forse ai 10 comandamenti? No, di certo, perché c'è la serva del Signore che dice nel suo libro Consigli su cibo e alimentazione, al capitolo 2, lei dice che Dio è l'autore di tutte le leggi, che Gesù Cristo, il nostro creatore, ha stabilito le leggi naturali, spirituali, morali, fisiche per il nostro bene. Tutte queste leggi sono state stabilite da Lui, e vediamo anche, abbiamo un esempio in Giobbe 38, quando Dio compare e Lui chiede a Giobbe: dimmi tu dove eri quando ho fondato la terra, quando ho stabilito, quando ho messo la pietra angolare, dove eri? Quindi vediamo che Dio aveva già stabilito le leggi anche fisiche e tutto prima della nostra creazione. Quindi Dio non è, possiamo anche vedere che i 10 comandamenti, fra i 10 comandamenti c'è la legge, c'è il comandamento che dice non uccidere. Pensiamo al solito che questo comandamento è distaccato dalla legge sulla salute, però cosa si dice? Prima Corinzi 3,17: se qualcuno guasta questo tempio
anche io lo guasterò, parlando di noi, che siamo il Tempio di Dio. Certo. Quindi, se guasto il mio Tempio, mangio quello che non devo mangiare, che non è per la mia salute, perché l'amore di Dio mi porta a introdurre nel mio corpo quello che dà vita alle mie cellule, non quello che dà la morte alle mie cellule, perché Lui vuole che io abbia in me la vita. Quindi vediamo che non uccidere, se lo applichiamo nella riforma sanitaria, ogni cosa che farò per distruggere il mio corpo mi porterà alla fine, mi porterà verso la morte. Quindi anche questo è un non uccidere. Quindi come amo il mio prossimo, portare questo bellissimo messaggio al mio prossimo dicendo: guarda, che Dio è un Dio d'amore, Lui vuole il nostro bene, è per quello che ci ha dato le sue leggi, per poter vivere e avere la vita in abbondanza in noi. Molto interessante quello che stai dicendo, bisogna anche amare noi stessi. E adesso vorrei spostare il discorso più che sul mangiare, sul bere. Nella Bibbia si parla di vino e si parla anche che, in modo chiaro, di bere vino. La proibizione sul vino non è molto chiara. Come si può rispondere a questa domanda? Ci sono molti che la vedono come una restrizione inutile. In fondo un bicchiere di vino non fa male, dicono. E introdurre questa restrizione di non bere vino significa allontanare quelli che in qualche maniera danno una certa importanza al bere. Come poi per commentare questo silenzio, non questo silenzio, ma questa assenza di negazione assoluta nel bere il vino nella Bibbia. Grazie fratello. Possiamo notare, è vero che ho sentito più volte la gente, i miei fratelli, dire che nella Bibbia non è detto chiaramente di non bere del vino. E questo mi fa ricordare Genesi, l'episodio che è capitato in Genesi 3, a capitolo 5, a versetto 5, quando il serpente dice a Eva: ma come? Dio vi ha forse detto di non mangiare da nessun albero del giardino? Quindi lui, cosa ha fatto il serpente? È di creare il dubbio nella testa, nella mente di Eva. Quindi, in poche parole, il serpente stava dicendo a Eva che Dio non è chiaro nella sua parola. E quando sento queste affermazioni, è un po' mi ritorna in mente questo episodio, che Dio non è chiaro nella sua parola. Quando invece non è così, quando leggo la Bibbia vedo un'altra cosa, quando leggiamo insieme. Quindi cosa vuole il nemico? È di creare il dubbio nella nostra mente, e questo dubbio ci porta a mettere in dubbio anche la nostra missione. Cosa ci farà? E lui sa che ha funzionato con i nostri progenitori e sta anche funzionando con noi. Sì, con noi sta funzionando. Dio non è chiaro, perché dobbiamo sapere una cosa: se la nostra concezione di Dio non è chiara nella nostra mente, il peccato diventa inevitabile. E abbiamo più volte nella Bibbia delle affermazioni, possiamo anche vedere, dobbiamo prima, per capire meglio, andare nel santuario secondo il nostro messaggio sulla salute. Vediamo che in 1 Pietro 2, versetto 9, c'è Pietro che dice: siete un popolo regale, una nazione santa, un popolo di sacerdoti. E ci ricordiamo che leggendo Levitico 10, versetto 9, ci rendiamo conto che Dio aveva espressamente chiesto ai sacerdoti di non bere del vino. E siamo alla fine dei tempi. Tutte queste storie sono state scritte, come dice Paolo in 1 Corinzi 10, per il nostro esempio, in modo che non possiamo fare gli stessi errori. Quindi la domanda è molto semplice, la risposta è semplice quando andiamo nel santuario. Siamo il popolo di Dio, siamo il Tempio di Dio, siamo sacerdoti, non dobbiamo assumere bevande alcoliche. Molto interessante, ma nella Bibbia c'è anche un altro episodio molto importante,
che ha vissuto Gesù in prima persona, le nozze di Cana. Nelle nozze di Cana Gesù ha trasformato l'acqua in vino ed è chiaro che poi tutti hanno bevuto questo vino. Cosa ne pensi tu? Grazie fratello. Sì, nelle nozze di Cana ci sono tanti fratelli che prendono questo esempio per dire sì, Gesù ha dato da bere del vino durante le nozze di Cana per giustificare le cattive abitudini oppure per far tacere la loro coscienza. Allora cosa ci dice la parola? Dobbiamo provare ogni cosa con le scritture. Cosa ha fatto Gesù? In Giovanni 2 notiamo che quelli che erano alla festa, prima di tutto dobbiamo notare una cosa, qual era il tipo di festa? Era un matrimonio. Sì. Ok, la prima cosa erano in un matrimonio. La seconda cosa è che dobbiamo notare che Gesù, dopo che la gente aveva già bevuto del vino, che era già finito, sì, lui ha bevuto abbastanza già. Sì, ne avevano già bevuto abbastanza. Gesù ha chiesto loro di portare gli otri e in quegli otri ha messo, però quegli otri quegli recipienti erano predestinati, possiamo dire, erano riservati alla purificazione dei giudei, che non contenevano acqua, insomma. Ecco, quella pura, quindi quei recipienti contenevano dell'acqua pura. Gesù, dobbiamo notare che Gesù non ha chiesto di prendere i recipienti che erano già usati, però ha chiesto di prendere i recipienti nuovi dove si usavano per la purificazione dei giudei, quindi che contenevano acqua. E perché ha fatto questo? Ci dobbiamo rendere conto, quando leggiamo in Matteo 9, ci rendiamo conto che quando Gesù parla dei otri vecchi e nuovi, lui dice non si può mischiare del vino nuovo con il vino con gli otri vecchi. Negli otri vecchi non si può mettere. Sì, che non si può mettere del vino nuovo negli otri vecchi. Per quale motivo? Perché negli otri vecchi il vino ha già fermentato e Gesù ha messo negli otri nuovi che erano usati per la purificazione. Un'altra cosa è che dobbiamo notare che al versetto 10 di Giovanni 2 notiamo che la gente dice di solito durante le feste prima si dà del vino buono e poi alla fine del vino meno buono quando la gente ha già bevuto abbastanza. E una cosa dobbiamo notare che anche nelle diverse versioni della Bibbia, ci sono le versioni che diranno quando la gente si è già ubriacata, che si dà del vino meno buono. Però cosa dice Gesù? Era già allegra, diciamo. Però cosa dice Gesù? In Abacuc 2, versetto 15, Gesù stesso dice che Dio dell'Antico Testamento dice maledetto chiunque dà del vino a suo fratello per ubriacarlo. Quindi Gesù non poteva dare del vino fermentato ai quelli che erano alla festa, perché la cosa importante che dobbiamo anche capire è che la parola vino in greco è la parola oinos, che significa vino fermentato o non fermentato secondo il contesto. È interessante vedere queste particolarità di Gesù. La scrittura sempre ci apre la mente se è studiata con cura. E ti volevo fare ancora un'altra domanda. In prima Timoteo c'è un episodio di Timoteo che l'Apostolo Paolo gli dice esattamente, per dirlo, non continuare a bere acqua soltanto, ma prendi un po' di vino a causa del tuo stomaco e delle tue frequenti indisposizioni. Qui sembra addirittura che il vino faccia bene. Capisci? Sì. E tu cosa ne pensi? Sì, questo è un episodio che la gente di solito cita per dire wow, guarda qua che c'è proprio Paolo che chiede chiaramente a Timoteo di fare usanza di vino. Però dobbiamo anche notare una cosa, metterci nel contesto, perché sappiamo che Timoteo era un discepolo di Paolo. Sì. E Timoteo aveva fatto il voto di
nazareato, quindi non poteva bere bevande alcoliche, però, e non poteva bere neanche vino, e vino non fermentato, quindi il succo d'uva. Però c'è Paolo che lo richiama, che dice no, è vero che hai fatto questo voto, però devi anche sapere che Dio ti ama. Non perché è un po' come tu fai un digiuno, è un po' come fare un digiuno e durante il digiuno ti rendi conto che il tuo corpo non resiste, forse vai già in malattia e vai già nelle condizioni peggiori. Dio non dirà allora mio figlio deve stare in quelle condizioni perché sta digiunando, no, perché lui tiene anche la nostra vita. Quindi Paolo dice no, è vero che ha fatto questo voto, però ricordati che ci puoi prendere anche un po' di vino, però il quale vino, sempre oinos, in greco secondo il contesto vino fermentato o non fermentato. Quindi Paolo sta dicendo puoi prendere del succo d'uva. Perché succo d'uva? Perché nel succo d'uva scientificamente sappiamo che c'è una sostanza, il resveratrolo, che ha un'azione antinfiammatoria, antibiotica e antitumorale, quindi ha tante azioni questa sostanza, sì. Questa sostanza si trova sia nel vino fermentato che nel vino non fermentato, però se possiamo averlo nel vino non fermentato che è il succo d'uva, perché usarlo nel vino fermentato? Quindi è per quello che Paolo chiede a Timoteo di fare usanza di un po' di vino, perché quando qualcuno ha delle indisposizioni, il succo d'uva è appropriato per poter risolvere il problema, fratello. Ok, grazie per questa risposta. L'ultima domanda. La sorella White nei suoi scritti, no, parla espressamente di questo problema del vino. Ok, come abbiamo visto prima, nell'ultima puntata, lei dice in realtà sì, che il vino non va bene, se leggiamo con i consigli su cibo e alimentazione, e la cosa più importante è che lei fa il correlamento fra l'alimentazione e la spiritualità. Perché lei dice, se leggiamo sempre il capitolo 2, ci renderemo conto che lei dice che lei fa un paragone fra il fatto che Paolo, se ci ricordiamo, Paolo aveva detto che lui tratta duramente il suo corpo, se ci ricordiamo bene. Lei dice che Paolo lui aveva capito il senso della nutrizione in relazione con la spiritualità, anche per poter sviluppare la temperanza. È quello che Dio vuole che abbiamo, perché la temperanza è un frutto dello spirito. Se l'alimentazione attraverso la dottrina oppure l'insegnamento della riforma sanitaria, Dio ci sta insegnando in realtà la temperanza in tutti gli aspetti della nostra vita, e tenendo conto che la temperanza è uno dei frutti dello spirito di Galati 5:22, vediamo che c'è la correlazione, e lei anche fa la correlazione fra il comportamento degli antediluviani con il fatto che Dio abbia distrutto la terra con il diluvio. Lei dice che perché loro si alimentavano in modo sbagliato, e noi stiamo dicendo no, l'alimentazione non c'entra niente con la spiritualità. No, se già affetta la nostra spiritualità, significa che sta avendo un impatto negativo sulla nostra salvezza. È molto importante. Quindi se qualunque sia la cosa che ha un impatto negativo sulla nostra spiritualità, allora dobbiamo mettere la cosa da parte, perché Dio vuole che noi possiamo sviluppare un carattere perfetto. E lei dice sempre che nel libro Focolaio Cristiano, nel primo capitolo, lei dice che il carattere è l'unica cosa che porteremo in cielo, che il carattere deve essere sviluppato adesso, che quando Gesù torna non cambierà il nostro carattere. Vediamo che se l'alimentazione influisce sul mio carattere,
che io divento o violento o aggressivo, significa che è anche a che fare con la mia salvezza. Quindi anche il vino, l'alcol, Tutto. E anche gli alimenti. mi può fare diventare più violento, Sì, più materialista, eccetera, sì, eccetera. sì, è questo, fratello. Quindi se vediamo una cosa che ha un impatto sul nostro comportamento, tenendo conto che il carattere è l'unica che porteremo in cielo, allora dobbiamo chiedere a Dio la luce del suo spirito per poter vincere questa lotta in cui siamo ancora, la lotta contro la carne. Bene, ti ringrazio Bob per questa spiegazione che hai dato, tratta dalle scritture, e auguriamo agli ascoltatori di fare tesoro di quanto abbiamo trattato. Grazie fratello, grazie.